O Dio, che nella passione del Cristo, nostro Signore ci hai liberato dalla morte, eredità dell'antico peccato, trasmessa a tutto il genere umano, rinnovaci ad immagine del Tuo Figlio, e come abbiamo portato in noi per la nostra nascita l'immagine dell'Eterno Uomo. Così per l'azione del Tuo Spirito fa che portiamo l'immagine dell'Uomo Celeste. Per Cristo nostro Signore. Amen. Pater Noster, qui es in Cielis, sanctificetur Nomen Tuum, adveniat Regnum Tuum, fiat voluntas Tua, sicut in Cielo et in Terra. Pane nostrum quotidianum da nobis odie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. et ne nos inducas in tentazionem, sede libera nos a malo. Amen. Amen. Pag. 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 Pag.